in campionato per il Pro Favara, che perde per 3-0 al cospetto di un Atletico Campofranco molto più in palla. Che sarebbe stato un match in salita per la squadra di Balsamo si è intuito già nei primi minuti di gioco. I campofrancesi di Alfredo Mattina, passati subito in attacco, si portavano in vantaggio al quarto minuto con Gioacchino Seri, che sfruttava al meglio una corta respinta della difesa di casa e superava con un tiro angolato Pandolfo. La reazione del Pro Favara portava al colpo di testa ravvicinato di Carovana, che costringeva Cusumano con un colpo di reni ad alzare sopra la traversa. In pratica era l'unica azione pericolosa dei favaresi, mentre l'Atletico Campofranco prima sfiorava il raddoppio e poi, sempre con Serio, lo otteneva al 35esimo grazie ad un contropiede fulminante. La seconda parte della sfida era sullo stesso copione del primo tempo. Il Campofranco si difendeva con ordine dagli sterili e confusionari attacchi dei favaresi e continuava a giocare con più scioltezza, andando vicino al terzo gol in diverse occasioni. La rete del 3-0 arrivava a 5 minuti dalla fine e portava la firma del capitano Peppe Polito. Finiva in gloria per l'Atletico Campofranco, mentre per il Pro Favara un piccolo campanello di allarme da non sottovalutare, anche se siamo solo alla prima giornata e non bisogna fare drammi. Domenica per i giallo-blu un'altra partita di fuoco contro l'ambizioso Canicattì di Serbi Catania allo stadio Bordonaro per un derby tutto da vedere e che ritorna dopo diverse stagioni